Siamo tutti e due. Bravo, immagini. Siamo qui con Amedeo Colella e Roberto Colella. Ma scusate, stiamo facendo separati o no? Non ho capito. Siamo qui con Amedeo e Roberto Colella. Che siete parenti? Ebbene no, però sì, per la crociera della musica napoletana sì. Però gli ho chiesto, se fai un figlio me lo devi far battezzare così divento cubano. Quale canzone rappresenta Napoli nel mondo, secondo voi? Ma veramente mica è facile una cosa del genere. Ma guarda, potrei rispondere banalmente quelle che sono le più famose. Però io, ecco, ne scelgo una. Funiculi Funiculà 1870 fu la prima canzone napoletana che varcò i confini regionali. E dobbiamo ringraziare alla fine chi? Questo costruttore inglese, Albright, che vuole costruire la funicolare sul Vesuvio e aveva questa mentalità aperta per fare pubblicità, commissionò la canzone. Personalmente sceglierei Rade Maggio, ma so che la canzone che rappresenta Napoli probabilmente ne sono due dal mio punto di vista. Chiaramente O Solo Mio, che conoscono tutti, e Torna a Sorrient. Torna a Sorrient, paradossalmente, un pezzo strafamoso nel mondo. Mi ricordo bene, una volta un'intervista con un'emittente televisiva sudcoreana, i quali mi chiedevano di Torna a Sorrient e dicevo, guarda, è incredibile. Esatto, perché addirittura la cantano in Corea del Sud, in coreano c'è una versione, poi ci sono sia di O Solo Mio che di Torna a Sorrento, due versioni straordinarie di Elvis Presley che hanno fatto sì che esistesse una versione anglofona della canzone e quindi diffusa anche in un mondo molto più vasto, e penso che quelle due, Torna a Sorrento e O Solo Mio, ovviamente anche Funiculi Funiculà, ma penso che siano un trittico di canzoni che portano Napoli nel mondo realmente, a tutti gli effetti. Grazie mille anche per queste piccole curiosità che ci avete dato.